vorrei chiedere che cosa cerchiamo come esseri umani, non tanto cosa cerco io o cosa cerca uno di noi in particolare, perché ognuno di noi probabilmente sicuramente nella vita cerca qualcosa, cerca una compagna o un compagno, cerca un lavoro, cerca il successo, cerca tante volte solo di sopravvivere. Ma senz'altro, senza dubbio, al di là di questo, al di là della ricerca della sicurezza, al di là della ricerca della sopravvivenza, del successo o del sesso, come esseri umani, tutti noi cerchiamo qualcosa che non può veramente essere detto o definito, ma che è imprescindibile. E questo qualcosa in qualche modo è sicuramente al centro di tutte le nostre vite, anche quando non ne siamo consapevoli. Quindi credo che sia importante chiedersi che cosa cerchiamo, qual è questo punto che non può veramente essere detto, che non può essere visto fino in fondo, ma che rimane centrale nella vita. E che è sicuramente al centro di quello che è stato Casa della Pace, di quello che è Casa della Pace, e di quello che in fondo, venendo qui, venendo in un posto come questo, cerchiamo. Quindi credo che la questione non è tanto trovare qualcosa che ci soddisfi o trovare qualcosa che sia completamente appagante, ma a me sembra che forse è molto più importante capire quello che manca, quello che è essenziale e che non riusciamo a cogliere nella nostra esistenza, nella nostra vita. Perché se pensiamo di voler trovare qualcosa, inevitabilmente diamo vita a delle idee, a delle immagini che poi perseguiamo. Oppure ci aderiamo a una corrente di pensiero o a un gruppo che ha le sue immagini, i suoi obiettivi da raggiungere.
E questo ci può riempire la vita, non so, seguire un gruppo, che sia un gruppo sportivo, per esempio, ci può dare una grande soddisfazione. Abbiamo degli amici, abbiamo delle attività, abbiamo un linguaggio comune, abbiamo qualcosa da dire quando ci incontriamo, ma in fondo, se siamo onesti con noi stessi, dobbiamo ammettere che non è questo che stiamo veramente cercando fino in fondo, che quando ci ritroviamo da soli, quando ci ritroviamo senza l'eccitazione del gruppo intorno a noi, tutto questo diventa solo una sorta di dipendenza, una sorta di ricerca non appagata. Penso che sia necessario vedere tutto questo, forse anche passare attraverso tutto questo, passare attraverso l'illusione, passare attraverso l'aderire a qualcosa che ci sembra vero e quindi cercare di metterlo in atto rendendoci poi conto che è uno sforzo, ma non è la verità. Per poter incominciare a vedere che quello che è centrale nella vita, nella relazione, nel lavoro, in ogni aspetto della vita, è quello che potremmo chiamare autenticità, essere se stessi, non essere una maschera di se stessi. In qualche modo l'invito che la cultura umana ha costruito è un invito a essere una maschera soddisfacente, un qualcosa, una maschera che ci appaga, che appaga noi e dovrebbe appagare anche gli altri, che ci dice siamo buoni, siamo bravi, siamo persone di successo, ma questa cosa sfuggente che è essere se stessi, che è essere così come siamo, autentici, semplici, diretti. Questo sembra che per qualche motivo sia la cosa più rara, più preziosa e forse anche più difficile. Chiaramente essere se stessi richiede semplicità, perché se c'è confusione, se sono confuso, sono confuso. Questo è il fatto reale. Se non sono capace ad amare, non sono capace ad amare. E questo è il fatto reale. Se mi sento a disagio in una relazione, mi sento a disagio in una relazione. Questo è il fatto reale. Questo fatto reale, cioè che siamo limitati, che
calati in un'esperienza di vita dove cerchiamo spesso delle cose molto banali, molto superficiali, sciocche. Ha bisogno di essere visto, di essere incontrato per quello che è. Ed è proprio, io credo, questo incominciare a vedere che sono limitato, che non so amare, che sono confuso. Proprio in questo c'è un primo passo nella verità.
cerchiamo la verità e bisogna chiedersi perché sembra essere così difficile viverla, non trovarla, perché chiaramente non è qualcosa che si trova come un oggetto, come un prodotto, anche se c'è chi cerca di sminuirla ad essere un prodotto, ad essere un oggetto, ad essere un metodo, ad essere questo o quello. Ma la verità, chiaramente, così come ne stiamo parlando, non potrà mai essere ridotta ad un oggetto, non potrà mai essere ridotta ad un prodotto. Perché la verità esiste nella vita, esiste nella relazione, esiste nell'infinito movimento del percepire, del cogliere ciò che è. Ora, perché è così difficile? Perché tante volte tradiamo la verità e agiamo. Che cosa vuole dire tradire la verità? Credo che detto in una sola parola, tradire la verità vuole dire dividere, dividersi, dividere. Quando divido quello che sento da quello che faccio, questo è tradire la verità. Quando divido la convenienza da quello che vedo come buono, questo è tradire la verità. Quando mi identifico in un'opinione e in questo modo mi divido dal vasto flusso della vita e riduco tutto ciò che esiste a quell'opinione, mi sto dividendo dalla vita. Quando mi identifico in un'immagine, in un ricordo, e mi separo quindi da ciò che sta accadendo, da chi mi sta intorno, anche questo è tradire la verità.
proprio nella domanda che cos'è vero, perché esiste questo senso di divisione in me, è possibile e devo scoprire tutta la mia umanità, che è tutto il mio appartenere al genere umano. Non sono diviso dal genere umano, non sono una persona che si è fatta da sé, come si dice. Sono una persona fatta dagli altri, se proprio bisogna usare una formula. I miei pensieri sono i pensieri del genere umano. Le divisioni che nutro in me sono quelle che viviamo più o meno tutti, chi più, chi meno. I dolori che conosco sono i dolori di tutti noi, la solitudine, la paura del futuro, il voler essere approvati. Scoprire la propria umanità, che è scoprire l'umanità del mio amico, del mio compagno, della mia compagna, è andare oltre l'identificazione, la divisione. Tu meglio, io peggio, io meglio, tu peggio, tu cattivo, io buono, tu sbagliato, io giusto. Vedere la superficialità di tutto questo, di tutte queste divisioni. La compassione, quando viene vissuta e vista in questo modo, non è la compassione per la vittima, è la compassione per l'essere umano, è la compassione anche per il carnefice, è la compassione per il bosco. È compassione per l'esistenza su questo pianeta. Nel vedere la mia umanità, la nostra umanità, andiamo oltre l'umano. Nel vedere i miei limiti, il mio desiderio, la mia identificazione con un'opinione, per esempio, con il dolore di identificarsi con un'opinione. Quell'identificarsi, quella separazione, quella divisione si dissolve, finisce. Questo è quello che possiamo fare continuamente, ci viene richiesto di fare, di vedere l'identificazione, di vedere la paura e di vederla fino in fondo, non di fermarla, di cambiarla, di
avere una meta in mente che sia oltre la paura, oltre l'identificazione. Ma costantemente questa dimensione di autenticità che è il vivere ci chiede, ci dice di essere quello che siamo, sii ciò che sei. E in questo c'è una costante dissoluzione, una costante distruzione di tutta la struttura che il pensiero degli esseri umani ha costruito. È qualcosa di enorme, se ci pensiamo, perché non è qualcosa che ho costruito io nella mia piccola, limitata vita. È qualcosa che è stato veramente costruito dal pensiero umano. I simboli del potere, i simboli della verità, l'identificarsi in questi simboli, i farli propri, l'opposizione contro quei simboli. Il voler essere qualcosa, voler diventare qualcuno, l'orgoglio della propria famiglia, l'orgoglio della razza, cosa innominabile. Tutto questo sono potenti correnti di pensiero che in qualche modo sono dentro ognuno di noi. È una costruzione immensa e questa costruzione va capita con la compassione e va distrutta, non buttando giù il palazzo tutto in una volta, ma va distrutta momento per momento. In ogni istante di autenticità c'è una distruzione di questa costruzione che è stata fatta nei secoli, nei millenni di vita dell'umanità.
Ecco così. Sicuramente una delle domande centrali da cui è nata Casa della Pace è che cos'è morire. Che in altre parole la domanda ovviamente che cos'è vivere. Questo è stato legato anche a un evento che è stato centrale nella mia vita, cioè la morte della madre dei miei figli, della mia compagna. Però vorrei riuscire a dire, a comunicare come una domanda così ha come una vita, cerca
la vita? E una domanda come questa cerca le esistenze di noi esseri umani per venire alla luce, per dispiegarsi, per assumere significato nell'esistente, non in un astratto ideare o filosofare o dare risposte su un al di là che può essere grigio, blu, azzurro o nero. Questa domanda in particolare, che cos'è morire? È chiaramente una domanda fondante del vivere, non in senso astratto, teorico. È una domanda impossibile, ovviamente, perché noi non sappiamo che cos'è morire. Pensiamo di sapere cosa sia vivere, ma senza questa domanda fondamentale non possiamo capire veramente che cosa sia vivere. Perché nel morire, proprio nel processo del morire, quello che possiamo vedere se siamo attenti e abbiamo quello che ho chiamato uno sguardo semplice, vediamo che il morire è un togliere. E se non siamo terrorizzati da quello che sta succedendo, se non mettiamo, se non ci nascondiamo, ma guardiamo con semplicità, con apertura, vediamo che quello che viene tolto sono chiaramente progetti, occupazioni, speranze, opinioni. Viene tolto l'identificarsi con le cose della vita e quello che resta è essenziale. Che cos'è questo sguardo semplice e perché continuamente lo perdiamo? Perché continuamente cerchiamo definizioni e
non ci apriamo a questa possibilità straordinaria di vivere pienamente, di vivere veramente con un senso, con un senso di comunione, con un senso di avere qualcosa da fare, non fare qualcosa, ma avere un compito che la vita ci dà e sapere che la vita ci vuole qui e siamo necessari. Uno sguardo semplice è uno sguardo che vede il bene, che vede il bello, che vede l'amore e che lo vede in abbondanza, vede la generosità di questo. È uno sguardo che non si perde nel vedere i conflitti, gli attaccamenti, non perché li ignora, ma perché ne vede la superficialità, ne vede la banalità, la futilità, la stupidità e vede l'uomo. Un modo in cui questa domanda si è sviluppata, si è dispiegata, è stato nel silenzio e nella comprensione che il silenzio chiede, il silenzio che è attenzione, che è quello sguardo semplice. E che è silenzio proprio perché quello sguardo semplice non ha opinioni, non ha conclusioni, non ha definizioni, non ha opposizioni, non ha reazioni. È uno sguardo semplice, appunto, ed è necessariamente uno sguardo silenzioso, che non vuole nulla, non sta perseguendo qualcosa, vede. Il modo in cui è stato incontrato il silenzio da molte tradizioni meditative, religiose, è stato di perseguire delle sensazioni, di costruire una sensazione di silenzio, di costruire una sensazione di pace, di costruire una sensazione di ottenimento, di beatitudine o di estasi o di
qualsiasi cosa sia. Ma proprio questa sensazione che genera la ricerca della sensazione, come qualsiasi sensazione. Beviamo un buon vino e poi lo compriamo di nuovo perché è un buon vino. Beviamo magari invece un vino fatto in casa che ci disturba e non lo beviamo più perché non era proprio un buon vino. E la sensazione creata dalla meditazione è la stessa cosa. Abbiamo delle belle sensazioni e le perseguiamo. Ma tutto questo non è questo sguardo semplice di cui stiamo parlando, perché questo sguardo semplice possa venire in essere, la volontà e il desiderio devono essere capiti completamente, devono arrivare completamente ad una fine, perché non hanno nessun posto. Hanno un posto, ma non qui, non nell'attenzione, non in questo sguardo semplice che vede. Perché questo sguardo vede ciò che è, non sceglie tra quello che è conveniente e quello che non è conveniente, non vede gli opposti, vede ciò che è. Non c'è un opposto a ciò che è, c'è solo ciò che è. E quanto più si dispiega, quanto più scopro questo essere ciò che è essere tutta la mia vita, tutto me stesso, anche quelle parti meno desiderate, meno volute, che vorrei nascondere, sono quelle. E nell'essere questo mi apro a quello che è l'essere umano che sei tu. Mi apro al limite dell'essere umano, mi apro a ciò che è, non a ciò che dovrebbe essere, che è solo un'idea, una fantasia, un'immagine. C'è una bellezza straordinaria in questo, c'è una profondità senza fine nell'incontrare l'essere umano così. Scopri che in ogni essere umano
c'è veramente tutta la storia dell'umanità, c'è tutto il dolore, tutte le paure e c'è tutta questa potenzialità straordinaria.
Casa della Pace si è ispirata, si è fondata sul lavoro di Jiddu Krishnamurti. E è necessario chiedersi qual è stata la relazione con questo maestro. Ciao. Va bene. Vi farei ascoltare proprio 2 minuti, non di più, della voce di Krishnamurti che mentre dice quello che poi è stato tradotto nel primo paragrafo che leggeremo subito dopo. Insomma. Quindi se vi va bene comincerei con questo perché la sua voce, cioè prima ho provato ad ascoltare questo discorso, mi rendo conto di come i toni, le pause, cioè, siano significative e ovviamente non possono essere tradotte. Quindi andrei con questo, insomma. Adesso vediamo un po'. Allora, scusate, allora metto in condivisione. Eccolo qua, condivido e poi lo faccio partire. Voilà. Krishnamurti. So one has to ask, what is it that man hopes to continue? The me, the ego, the person, to which he clings, and is so frightened to lose that. So we are asking, what is that? The me, the I, the ego, the all that. What is that? Has it any reality? Or is it put together by various social, environmental, ideological, verbal structure? You understand? When you say me, what is that me? I. It's a name, it's a form, it is various characteristics, memories, experiences, knowledge, right? The me is a colossal image put together by thought, right? When thought, which is a material process, comes to an end, the me, what happens to that? You're following all this? Sicuramente la propensione della mente umana è di aderire ad un modello, di aderire ad un dettato di comportamenti, di morale, di valori, di finalità e di idee. E
tentare in un modo più superficiale o più intellettuale o più profondo di avere dei concetti chiari intorno a questo dettato. Ci stiamo chiedendo qual è l'origine del pensiero. Essendo la vita incerta, un flusso, un movimento mutevole, l'origine del pensiero deve avere il suo inizio nella reazione. Reazione all'ambiente, alla famiglia e così via. Reazione. Il pensiero è reazione. È la reazione che è la memoria. Quando c'è un ricordo, c'è una reazione a quel ricordo, che è il pensiero. Il pensiero è reazione, è la conoscenza come esperienza immagazzinata nella memoria, nel cervello, e la reazione a quella memoria è il pensiero. È molto semplice. Chiedo come ti chiami e voi rispondete all'istante perché vi è familiare. Vi faccio una domanda un po' più complessa, ci vorrà del tempo. Se faccio una domanda a cui non potete rispondere, dite non lo so. Quindi è un processo di reazione. Così il pensiero, che è una reazione frammentaria, ha creato il me, che è una reazione totale. Vedendo tutto questo, scopriremo se la morte è la fine del pensiero, che è un processo materiale, e quindi la fine di me, e se c'è qualcosa di più. Le idee che ho così attentamente, con anni di studio, di dialogo, di ricerca, raffinato e ottenuto, diventano le mie idee. Le mie idee. È un possesso. Sono le mie idee. E la vita, l'essere umano, la vita su questo pianeta scorre in una profondità, in una vastità che le idee non possono toccare, mai, in nessun modo, nessuna idea. Le parole possono essere dei semi, possono essere degli indicatori, possono essere delle porte per dei significati che sono da scoprire, ma non sono mai il significato in sé. Il me è il conosciuto. Forse non conosco tutto quello che è contenuto in me, ma diventa il conosciuto quando viene indagato e scoperto. È la conoscenza di sé. Tutto ciò è un movimento continuo del tempo come pensiero e misura. Questo è ciò con cui viviamo ed è ciò a cui siamo attaccati. Quando questo finisce, c'è la paura della morte. Così preferiamo vivere con il conosciuto, che è la nostra infelicità, la nostra confusione, le nostre lotte, le nostre meschinità e le altre brutture. Preferiamo aggrapparci a questo piuttosto che dire guarda, finiscila. Questo significa porre fine al tempo. Non c'è un domani. Quindi il vivere è la fine di ciò che conosciamo come vita, a cui ci aggrappiamo disperatamente. Le parole di Krishnamurti hanno una sorgente e hanno un significato. Sia la sorgente che il significato non è nelle parole. La sorgente e il significato di quelle parole sono una cosa sola. Non c'è una sorgente separata da un significato. La sorgente è il significato.
e le parole è ciò che è stato necessario per comunicare questo grande significato, grande senso di compassione e di amore che è nella sorgente. Finché un essere umano vive in quel fiume di dolore e non gli mette fine, l'umanità continuerà in quel flusso. Ma se c'è una fine, allora c'è una dimensione totalmente diversa in cui non c'è inizio né fine. Una dimensione assolutamente senza tempo. A questo dovete arrivare vivendo, non parlandone. Non ha senso. Se vi attaccate a qualcosa, finitela oggi, non domani. È possibile. C'è piacere nell'attaccamento, nel possesso, e possiamo guardare quel piacere e vedere cosa comportano tutte le implicazioni di quel piacere. La paura di perdere, di non avere la stessa cosa domani, la gelosia, l'ansia, l'odio. Questo è quello che segue l'attaccamento. Questo è quello che segue all'attaccamento. Vedere interamente tutto questo è finirlo istantaneamente, è morire a tutto ora. È una dimensione totalmente diversa in cui non c'è né una fine né un inizio. È l'eternità. Dovete viverla nella vostra vita quotidiana. Io ho una perplessità. Prego, Anna. Krishnamurti dice che l'io è un pensiero, no? L'immagine di me insiste molto su questo aspetto del pensiero costitutivo dell'io. Io ho l'impressione che l'io sia anzitutto una sensazione che noi abbiamo, sulla quale poi salta addosso il pensiero e comincia a trovargli caratteristiche, spiegazioni, eccetera, a cui poi il pensiero va attaccando, no? Tipo grappolo di uva. Però io penso che l'io sia anzitutto un'emozione, una sensazione molto forte, impermanente, non ce l'abbiamo sempre, però credo che sia proprio questa sensazione di centratura, no? Di tutto che arriva ad un punto. Non so. Sì. Ci sono altri commenti che partono dal testo? Caterina? Sì, ho notato che quasi sempre Krishnamurti lavora per sottrazione, cioè è come se ci dicesse togliti dal pensiero dell'io e guarda cosa resta. Ed è un esercizio, cioè più che concentrarci, almeno per me, nel dire che cosa l'io non è o non va dell'io, ti porta, ma per suggerimento, per suggestione, non per concetto, ti porta a dire guarda bene in fondo che cosa ti resta quando ti sei tolto questo, ti sei tolto quello. E lì ti resta un orizzonte che apparentemente non ha niente e quindi sei disorientato come davanti a un oceano e non fai niente. Invece poi lui ti dice guarda bene e trovi. Ecco, questo. Credo che per questo motivo Krishnamurti abbia insistito tanto sul dire qui non c'è nessuna autorità, anche quando parlava da un palco ad un pubblico di 2.000 o 3.000 persone. Sembravano parole paradossali, assurde. Qui non c'è nessuna autorità, ma tutti erano lì per ascoltare un'autorità, lui. Migliaia di persone venute da tutte le parti del mondo per ascoltare una persona parlare. Mi è stato detto, era un messaggio paradossale, non poteva, negava se stesso,
essendo un'autorità, l'autorità diceva io non sono un'autorità e tutti erano lì per ascoltare l'autorità. Che senso hanno queste parole con cui spessissimo ha incominciato i suoi discorsi? Io non sono un'autorità. Qui non c'è nessuna autorità. Io credo che il senso sia proprio questo di cui stiamo parlando ora. Le parole non sono e non devono diventare e non possono essere un'autorità. Nel momento in cui accettiamo che una parola, un'idea, un concetto, un giudizio, un'opinione diventi un'autorità e dobbiamo vederlo nella dimensione interiore, cosa questo implica, cosa significa. Questo mantenere un'opinione come qualcosa di fisso, di costante, di prevalente dentro il nostro essere, dentro la nostra mente, e di sovrapporre ciò che è con quell'opinione. Altri commenti? Secondo me in questo testo c'è un tassello che per me è importante per poter seguire il filo, cioè il riconoscimento del piacere che esiste nell'attaccamento, perché mi sembra che a volte se non diamo spazio a questo tassello non riusciamo poi ad andare avanti con il pensiero, cioè il fatto che in questo possesso, insomma, si scatenino una serie di implicazioni legate al piacere dell'attaccamento. L'ho letto, l'ho ascoltato in questo testo come veramente un punto importante. Anche nel testo della settimana scorsa forse tornava un po' questa necessità di avere un domani, come la necessità di poter riporre un piacere in questo, un po' quasi come una droga che ci dà quella forma di dipendenza e di piacere, e mi piacerebbe riflettere un po' su questo aspetto. No, una cosa che a me colpisce in maniera particolare è il rapporto tra sensazione e parola. Quando io ho una sensazione e la nomino, è come se la cosa diventasse statica da un certo punto di vista. La sensazione, nel momento in cui la vivo e riesco a non nominarla subito, la sento come flusso. E da un certo punto di vista non mi sento legato da questa sensazione, la vivo. Nel momento in cui do un nome a questa sensazione, diventa una cosa statica quasi. Ho vissuto un piacere, questo piacere non c'è più o comunque è problematico, ed ecco che mi attacco a quel pensiero, a quella parola che mi definisce quel pensiero vissuto in precedenza. Nel momento in cui osservo questo processo, questo attaccamento che ho, cercando di non dire è stata un'offesa, parola offesa, è stata una cattiveria, è stato amore disilluso, è stato odio. Nel momento in cui vado oltre la parola, allora è come vivo quasi una situazione, un momento di liberazione, di apertura, di flusso e non di staticità. Non so se mi sono spiegato comunque. Io ho una grossissima perplessità. Allora, mi interessa molto questo discorso sensazione, pensiero, parola. E mi ricordo che qualche testo fa Krishnamurti ne parlava non in relazione all'avidità, ma in relazione alla paura. E a me aveva creato una grossissima perplessità. Mi crea sempre perplessità quando lui vuole andare oltre la parola, ma lui utilizza la parola per... E quindi vi faccio un esempio rispetto alla mia vita, no? Che mi ha creato questa perplessità, perché ho pensato a una cosa che mi è accaduta. Quando ero molto piccola, 13-14 anni, ho cominciato ad avere delle sensazioni
che non riuscivo a definire. Non gli ho attaccato una parola perché non sapevo quale parola potesse essere agganciata a queste sensazioni che avevo, che erano delle sensazioni di enorme disagio. E e tutte le volte che mi chiedevano: "Che cosa ti senti? Che cos'hai? Perché stai male?" Io non sapevo come definirla, non avevo una parola che definisse questa sensazione. E mi ricordo che a un certo punto mia madre mi portò da una psicoterapeuta, insomma, e anche con lei io andai solo una volta e rinunciai perché non avevo una definizione di questa sensazione, avevo solo la sensazione. Questa sensazione non collegata alla parola non è che si è conclusa, si è cioè si è ingigantita anche di più in realtà, perché la mia incapacità di definirla e di poterla comunicare in qualche modo mi ha, messo in un'enorme difficoltà. E quindi io ho una grossa perplessità quando Krishnamurti dice così, perché è vero che noi ci chiudiamo all'interno di definizioni, ci chiudiamo all'interno di cioè magari chiudiamo la sensazione in una definizione e questo non ci consente di, viverla in profondità. Ma è vero anche che secondo me, è importante che noi troviamo una definizione per quella sensazione, per comunicarla, in qualche modo per chiarirla con noi stessi e per comunicarla anche agli altri. Io mi sentivo profondamente sola per non riuscire a far capire agli altri qual era questa mia sensazione. Ma là dove tutte le idee, tutti i concetti e le opinioni vengono visti per quello che sono, qualcosa che può indicare un significato, ma non sono il significato. Allora possiamo incominciare a scorgere il significato, ciò che è vero, ciò che è. E in questo scopriamo quello che è veramente sacro, che non è la parola, non è il simbolo, non è il concetto. Scopriamo ciò che è sacro nell'essere umano. Ne tocchiamo l'anima, il cuore, la mente, quella dimensione insondabile e indicibile dell'esistenza. Tocchiamo il sacro nella vita, negli uccelli che cantano al mattino o brevemente alla sera nell'acqua che scorre nei ruscelli. E oltre tutto questo, scopriamo il sacro nel silenzio, nel vuoto, nell'assenza, nel fluire dalla sensazione minima e quasi impercettibile, che è il miracolo della vita. Questo è il rapporto con l'insegnamento di Krishnamurti, così come è stato visto qui a Casa della Pace. E
Questo è diventato relazione viva, di amicizia, di affetto, di condivisione, di sentirsi esseri umani in cammino insieme, veramente insieme, con domande senza risposta. Che sono le domande dell'uomo. Prossima, ciao. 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 Grazie a tutti. Grazie. Ciao, ciao, ciao. Ciao. That's what we are going to talk over together this morning. Whether there is an ending to sorrow and the whole complex problem of what is death. Because we have already dealt or gone into pretty thoroughly
the question of fear, pleasure, and also to find out what is love. And before we go into this question of suffering, I think we should be able to think together over this problem. Uguale, forte. Ecco lo scuolino. Ah. Io sono l'arbitro, il tardi della linea. Sì, Fabio gioca. Ma guarda tutti i grandi. Guardate bene i vostri avversari. Sei adulti, non
sacco di roba da toccare, no? Allora, in caso di dispute, Ma voi non rischiate da facciamo Thank you.